Cacioppo. Andrà con il destro ad uscire, va il numero 10, molto forte, c'è una deviazione. Poi la palla che va ancora in calcio d'angolo, buona occasione qui per l'Ad Maiora. Telli se la sposta sul destro, serve Cacioppo che va direttamente in porta e c'è l'1-0 dell'Ad Maiora con Cacioppo che ha trafitto Tilaro. Nulla da fare per il numero 1 dei Dark Angels, è 1-0 per la squadra di casa. Cacioppo è libero, spalle alla porta, cerca un lancio in avanti per Quadraccia che la lascia sfilare, potrebbe approfittarne il numero 9, infatti è così, entra nel terreno d'aria il destro, buona la respinta di Tilaro, il pallone rimane lì da dietro Cacioppo, ancora fermato il tiro, fuori Cacioppo, si fa vedere un compagno in avanti, lo serve il numero 10, entra nel terreno d'aria il tiro e c'è il raddoppio del Ad Maiora Soccer. Bellissimo il lancio di Simone Cacioppo, altrettanto bella la rifinitura del compagno che mette la palla alle spalle di Tilaro e fa 2-0 per l'Ad Maiora Soccer, era il numero 18, Bongiovanni. Bongiovanni lo serve lui, torna proprio sul numero 18 Cacioppo. Ancora Cacioppo con il destro verso la porta, questa volta non la trova, molto bene da BTK. Allora Cacioppo, Cacioppo la mette dentro, lo stop di Quadraccia, è bravissimo Tilaro e stoppa anche il pallone in due tempi, buona occasione per l'Ad Maiora. Il fischio dell'arbitro, Roselli, la finta lascia Cacioppo con l'esterno destro, la mette dentro, era riuscito a deviare Tolli ma non in porta, affrontato da Roselli. Poi scambia Tolli con Cacioppo, il tiro, riesce ad intervenire Tilaro, ma non riesce ad evitare che il pallone entri all'interno della porta, è 3-0, segnato Tilaro, ma che assist Cacioppo. Tolli, pallone che sfila, Cacioppo un colpo di tacco, questa volta un po' velleitario, perde palla il numero 10, quindi Antonio Leva, fermato da Cacioppo che aveva perso palla, poi è riuscito però a recuperarla molto caparbiamente, subisce anche fallo, battuto subito per Cacioppo. Cacioppo salta un compagno, poi serve Quadraccia che torna proprio su Cacioppo, ancora una volta alto il suo tiro,